Aveva la patente di guida eppure da più di dieci anni percepiva la pensione di invalidità e l'indegnità di accompagnamento per cicità assoluta. La Guardia di Finanza di Palermo ha arrestato un palermitano per truffa aggravata per il conseguimento di erogazioni pubbliche. Dal 2010 ad oggi l'indagato ha percepito oltre 170.000 euro dallo Stato a seguito della presentazione di certificati che ne attestavano la cicità assoluta. Le indagini hanno preso il via proprio dal rinnovo della patente di guida. L'uomo percepiva anche indebitamente il reddito di cittadinanza nonostante fosse titolare di un'autorimessa.